Buongiorno. Spero che state tutti bene. Oggi mi dovrete sopportare un po'. Allora, aspettiamo un attimo che ho bisogno di appoggiare questo. Okay. Grazie. Sì, ce la posso fare. Allora, direi che prima che è un onore dover condividere la parola stamattina, ho dovuto partorire perché per chi mi conosce preferisco stare dietro, no, le quinte. Quindi quando i pastori hanno detto tocca a te, non ho detto niente, ma subito ho cominciato a dire, oh Signore, cosa devo dire, cosa devo condividere. E come sappiamo, quando Dio vuole rilasciare qualcosa alla Chiesa, a volte deve parlare prima a noi. E in questo periodo stavo meditando su tante cose che lo Spirito Santo mi metteva a cuore e che ha parlato tanto alla mia vita e lo voglio anche condividere con voi. E attraverso quello che dirò potremo così vedere come rompere a volte gli schemi che abbiamo nelle nostre vite e che ci impediscono di vivere veramente Cristo. E cos'è uno schema? Sapete, quando noi cresciamo, abbiamo i nostri modi di pensare, abbiamo delle cose che influenzano, no, la nostra vita. E a volte parte già dall'infanzia e noi cresciamo con quelle cose. E arriviamo a un momento in cui vogliamo che le cose succedano in un certo modo, perché l'abbiamo sempre vissuto così. Quindi chi per esempio è stato abituato, non so, a casa sua a mangiare con i genitori a tavola, quando cresce, se non ha nessuno con cui condividere un pasto, fa fatica. Chi è stato abituato a non essere apprezzato fa fatica oggi a ricevere veramente l'amore di Dio, perché non avendolo ricevuto dai genitori, non riesce a capire e a credere che Dio lo ama, che faccia del bene o che faccia del male, fa fatica. Ma il problema qual è? È che gli schemi che abbiamo diventano poi delle fortezze nelle nostre menti e ci fa fare le cose in modo sbagliato perché pensiamo di doverle fare proprio così. Ma la volontà di Dio è che noi non possiamo vivere secondo gli schemi che ci sono nelle nostre vite, ma secondo quello che Lui dice. Quello che Lui dice di noi, quello che dice la sua parola, quello che vuole Lui. E quando parliamo di schemi, come dicevo, sono proprio delle strutture mentali che ci influenzano il nostro modo di percepire e interpretare le cose. Possono essere pensieri, possono essere delle credenze, possono essere delle aspettative. E quegli schemi creano nelle nostre menti quelle fortezze. E la Bibbia dice che le fortezze spirituali ci ritengono prigionieri. A volte rimaniamo prigionieri anche quando abbiamo dato la nostra vita a Gesù, soltanto perché noi non riusciamo a abbattere quelle fortezze. Possiamo pregare, possiamo digiunare, possiamo fare tutto quello che vogliamo, che pensiamo sia giusto, ma noi non riusciamo perché dobbiamo abbattere le fortezze che abbiamo nella nostra mente. E per fare quello è qualcosa che tocca a noi, perché possiamo dire, ah sì, ma qualcuno sta pregando per me. Non succederà perché siamo noi a dover prima riconoscere lo schema e la fortezza che ci sta bloccando, metterlo a piede della croce e decidere di abbattere. Se io dico per esempio a Thais, tu sei bella, e che lei durante tutta la sua vita è stata considerata brutta, finché lei non riconosce se stessa che no, Dio mi ha creato bella e stupenda, la parola di Dio me lo dice,
se lei non lascia che quella parola possa prendere posto nei suoi pensieri, dove è stata creata la fortezza, rimarrà. Ogni volta che tu gli dirai sei bella, si sentirà male perché dirà, ah, ma tu ti stai giocando di me, tu mi stai insultando, perché lei non si rivede così. Quindi è importante per noi dover abbattere quelle fortezze mentali, tutti quei pensieri, tutte quelle menzogne che il nemico ha messo nelle nostre vite. E come lo possiamo fare? Lo possiamo fare soltanto attraverso la parola di Dio, perché è quello che lui ci ha rilasciato, attraverso le prediche, che sia gli insegnamenti, attraverso le canzoni, attraverso la parola che dichiariamo nelle nostre vite. Lo possiamo fare attraverso la meditazione della parola. Lo possiamo fare attraverso la parola scritta, attraverso la Bibbia. Quando leggiamo la parola a voce alta, sentiamo che parla alle nostre vite e va a spezzare quei pensieri che abbiamo nella nostra mente. E ascoltando la parola ci rinnova la mente e ci cambia. In 2 Corinzi 10, 2 Corinzi 10, versetto 4 a 5. Infatti, le armi della nostra guerra non sono fisiche. Quindi le armi della nostra guerra non sono fatte di carne né sangue, ma hanno da Dio il potere di abbattere e distruggere le fortezze e tutto ciò che si eleva orgogliosamente contro la conoscenza di Dio, facendo prigioniero ogni pensiero fino a renderlo ubbidiente a Cristo. Quindi l'arma che dobbiamo utilizzare per combattere e abbattere le fortezze sono proprio armi spirituali che riceviamo attraverso la parola di Dio. Finché noi non capiamo che il nostro problema, il nostro combattimento non è contro carne e sangue, ma che dobbiamo a volte rimettersi in questione per dire: ma cosa mi impedisce di vedermi come Dio mi vede? Cosa mi impedisce di credere veramente alla parola di Dio? Cosa mi impedisce di vedere veramente l'amore di Dio e riconoscere l'amore di Dio nella mia vita? Cosa mi impedisce di credere che Lui vuole fare qualcosa con la mia vita? Perché a volte anche il nostro passato, non solo a livello familiare, influisce. Se abbiamo subito cose brutte, facciamo fatica ad apprezzare. Se abbiamo dato fiducia a qualcuno, che abbiamo perso quella fiducia, siamo stati traditi, facciamo fatica a credere che possiamo avere ancora fiducia in qualcuno. E questo impedisce. Ma cosa dice la parola? Che per far sì che quelle fortezze lasciano la nostra vita, dobbiamo rendere prigioniero ogni pensiero. Quindi sottomettere ogni pensiero brutto all'ubbidienza a Cristo e riconoscere che Cristo è Lui che ha l'ultima parola nella nostra vita. E per questo dobbiamo anche mettere il nostro cuore davanti a Dio per dire: Signore, io riconosco quegli schemi, identificare gli schemi, identificare le fortezze che hanno creato, e se vogliamo cambiare, mettere davanti a Dio e dire: Signore, io non voglio più, aiutami te. E prendere autorità per lasciare che la parola di Dio possa rinnovare la nostra mente e farci pensare in modo totalmente nuovo. Questo è il desiderio di Dio, ma questo deve anche fare parte del nostro desiderio, perché noi sappiamo che Dio ha per noi dei progetti di bene. Quello che Lui vuole è che possiamo assomigliare a Lui. Lui che è amore, dobbiamo essere alla sua immagine e somiglianza. E Lui non ha i pensieri brutti. Anche quando sbagliamo, i suoi pensieri rimangono pensieri positivi. Per questo Lui non si attacca a quello che c'è nel nostro passato, ma si attacca a quello che Lui ha detto su di noi. Amen. E un'altra cosa su cui stavo meditando tanto era sulla preghiera.
Io so che noi tutti preghiamo e sappiamo che la preghiera ci connette, no? Ci connette con Dio, abbiamo modo di andare a parlare con Lui, scambiare con Lui, ci crea quella relazione in cui possiamo discutere, sottomettere i nostri problemi. Sappiamo che la Bibbia dice che quando noi lo invochiamo, Lui risponde. Questo lo sappiamo. Ma a volte quello che mi veniva in mente è questo. A volte andiamo davanti a Dio, preghiamo pensando che no, perché noi preghiamo, Lui è obbligato a fare quello che vogliamo noi. O andiamo davanti a Lui con l'attitudine sbagliata, pensando che noi siamo migliori, pensando che meglio di noi non c'è nessun altro, pensando che no, perché io sto pregando, non so, 5 ore al giorno, lui mi deve rispondere, pensando che perché facciamo tante cose per lui, tanti servizi per lui, tutto quello che facciamo è convalidato, ma non è proprio così. La prima cosa che dobbiamo sapere è che quando andiamo davanti al Padre, la preghiera dovrebbe prima trasformare le nostre vite. Tante volte andiamo soltanto per chiedere, ma noi non andiamo per rilasciare, mettere le nostre vite davanti al Padre per dire eccomi qua, io so che sono così, ma io voglio essere una persona migliore. Andiamo soltanto per chiedere. Andiamo soltanto per dire sì, io voglio un lavoro, voglio lo stipendio, voglio che cambi mio marito, cambia i miei figli, fai questo, fai quello. La nostra preghiera sono soltanto delle richieste, ma Dio non vuole solo richieste, perché lui dice, se voi padri che siete malvagi, siete capaci di dare cose buone ai vostri figli quando ve lo chiedono, quante volte a me, che sono il vostro Dio, io sono capace di darvi. Quindi tutto quello che Dio fa per noi non è perché noi lo chiediamo, ma perché è un padre e un padre bada ai suoi figli. Se stamattina do la colazione ai miei figli, non è che do perché per forza devono chiedere, do perché so che devono fare colazione. Li mandiamo a scuola perché sappiamo che devono studiare. Li compriamo dei vestiti perché sappiamo che crescono, hanno bisogno di nuovi vestiti. Quindi tante volte chiediamo delle cose basilari a Dio, pensando che se noi non chiediamo quelle cose, Lui non ce lo darà. Ma Lui dice no, io non sono così. Anche se voi non chiedete, io so di cosa avete bisogno e io ve li do. Ma il suo desiderio è che possiamo chiedere delle cose più alte, perché i suoi pensieri sono più alti dei nostri pensieri. Lui non vuole che chiediamo soltanto il pane, lui vuole che chiediamo il di più. Il pane ce lo dà. Ci preoccupiamo a volte per tante cose, lui dice ma non dovete preoccuparvi perché io penso a quelle cose. Se mi preoccupo degli uccelli nel cielo, come farò a non preoccuparmi di voi che siete i miei figli? E quindi, quando ci avviciniamo, cosa facciamo? Se lasciamo che la sua parola ci possa trasformare, farà sì che possiamo vivere la vita con occhi nuovi. Potremo apprezzare la bellezza di stare alla sua presenza e l'importanza di ogni cosa. E per questo, quando tutte le persone che si sono avvicinate a Dio, con quella semplicità, con quel presupposto di stare alla sua presenza per fare la sua volontà, c'è sempre stato un cambiamento. E Gesù, a un certo momento, quando predicava in Luca 9, versetto 28, cosa dice? Che mentre Gesù stava pregando, il suo volto si è trasformato in luce sfolgorante e la sua veste è diventata candida. Quindi la preghiera di Gesù a quel momento era andata con gli altri discepoli, ma la sua presenza, il fatto che lui era connesso a Dio, ha cambiato qualcosa in lui. E questo dovrebbe fare la preghiera, ci dovrebbe cambiare prima noi, dopo cambiare gli altri.
E questo è successo anche con Anna nella Bibbia. Quando era andata al Tempio, a un certo momento non pregava, non parlava più dei suoi problemi al profeta, al sacerdote Elia. Si è messa lì alla presenza di Dio e il fatto di aver parlato, discusso con Dio, facendo un patto con Dio, ha cambiato il suo viso, perché lei dice che quando lei era uscita dal Tempio era diventata un'altra persona, aveva il sorriso in faccia perché sapeva che Dio aveva esaudito la sua preghiera, perché il presupposto delle sue preghiere era cambiato. Non pregava più soltanto per avere un figlio, ma aveva capito che Dio aveva bisogno di un profeta per i tempi a venire. E la stessa cosa è successo con Mosè. Quando Mosè andava davanti a Dio, non era per lui, era per il popolo. Ma il fatto che stava alla presenza di Dio cambiava il suo volto, in modo che cosa dice la Bibbia? Che la sua faccia brillava così tanto che si doveva coprire perché la luce che lo rivestiva era così folgorante. La preghiera deve cambiare prima noi, perché dobbiamo lasciare che possa parlare alle nostre vite e che questa luce che riveste su di noi possa trasferirsi ad altre persone. Ma quando preghiamo, a volte diciamo sì, io prego e ricevo, a volte preghiamo e noi non riceviamo. Ma perché? Perché preghiamo con la motivazione sbagliata, preghiamo pensando che tutto ci è dovuto e preghiamo non sottomettendo le nostre preghiere alla volontà di Dio. Come? Prendiamo Luca 18, dal verso 9 al 14. Qui Gesù si ritrova in mezzo alla gente e comincia a parlare e dice questo. Ok. Disse ancora questa parabola per certe persone che erano persuasi di essere giusti e disprezzavano gli altri. 2 uomini salirono al tempio per pregare. Uno era fariseo e l'altro pubblicano. Il fariseo, stando in piedi, pregava così dentro di sé: "Oh Dio, ti ringrazio che io non sono come gli altri uomini, ladri, ingiusti, adulteri. Io non sono neppure come questo pubblicano. Io digiuno 2 volte alla settimana, pago la decima su tutto quello che possiedo." Ma il pubblicano se ne stava a distanza e non osava neppure alzare gli occhi al cielo, ma si batteva il petto dicendo: "Oh Dio, abbi pietà di me che sono peccatore." Io vi dico che quest'uomo tornò a casa giustificato piuttosto che quello, perché chiunque si innalza sarà abbassato, ma chi si abbassa sarà innalzato. A volte andiamo davanti a Dio proprio come, se me lo rimetti per favore figlio, grazie. A volte andiamo davanti a Dio proprio come il fariseo. Mettiamo tutte le nostre opere davanti a Dio, mettiamo il fatto che cosa dice? Pregava dentro di sé dicendo: "Io ti ringrazio che non sono come gli altri uomini." Lui si è già autogiustificato, come Pietro. A volte diciamo: "No, io sono già cristiana, ho dato la mia vita a Gesù, quindi sono migliore di quel peccatore. Sono migliore di mio collega di lavoro che ancora non conosce Cristo, sono migliore della sorella, sono migliore della mamma, del papà, perché io conosco Cristo, ma loro ancora no." Ma Gesù dice: "Non potete giudicare, perché non sapete come noi siamo cristiani, anche chi ancora non crede rimane una creatura di Dio." E noi sappiamo che il desiderio di Dio è che tutti possano giungere alla verità, tutti possano riconoscere Gesù Cristo come Signore e Salvatore. Quindi finché ancora
le persone che pensiamo che non hanno dato la loro vita a Gesù, non hanno dato, noi non possiamo permettere di pensare che siamo migliori di loro. Cosa dice? Ladri, ingiusti, adulteri. Quindi ha cominciato a autogiustificarsi giudicando gli altri come per dire io sono migliore, io non sono neppure come questo pubblicano. E cosa ha fatto? Ha cominciato a mettere davanti a Dio tutte le cose che faceva. Io digiuno 2 volte alla settimana, pago la decima su tutto quello che possiedo. E a volte facciamo così, pensiamo che perché digiuniamo siamo più bravi, perché diamo le decime, siamo più bravi, perché serviamo in chiesa, siamo più bravi, perché facciamo elemosina, siamo più bravi. Ma Dio dice no, non è questo che io guardo. Il mio parametro di giudizio è il cuore. Io guardo il cuore. E per questo davanti al pubblicano che ha detto abbi pietà di me, perché io sono peccatore. Lui ha visto nel pubblicano l'umiltà di riconoscere io sono una tua creatura, ma io so di non essere perfetto. Io so che pecco, perché anche soltanto non riconoscere Gesù o fare qualcosa di diverso di quello che Gesù vuol dire che è un peccato. E noi sappiamo che anche se siamo cristiani, la Bibbia dice che pecchiamo almeno 7 volte al giorno. Quindi noi non possiamo andare davanti a Dio a pregare pensando che perché siamo cristiani siamo migliori degli altri. No, questo non tocca a noi, tocca a Dio giudicare questo. Cosa ha fatto il pubblicano? Sapendo, dicendo davanti a Gesù che era un peccatore, ha richiesto la misericordia. Cosa dice la Bibbia? Dio fa misericordia a chi fa misericordia, fa grazia a chi fa grazia, a chi decide di fare grazia. Noi siamo vivi per misericordia sua e quella stessa misericordia lo dobbiamo rilasciare sul nostro prossimo. E ogni giorno quello che dobbiamo chiedere è quella misericordia per poter andare avanti. Lui ha riconosciuto il suo stato di peccato e ha lasciato che la grazia, ha chiesto la grazia di Dio, perché sapeva che non importa tutto quello che possiamo fare di fisico, se alla fine la motivazione, il presupposto per cui lo stiamo facendo è sbagliato, davanti a Dio non ha valore. E per questo lui ha ricevuto grazia da Dio. Per questo Gesù ha detto, lui è tornato a casa giustificato, invece del fariseo che pensava che no, perché rispettava la legge, rispettava tutto quello che diceva la parola, era lui a dover essere giustificato. No. Gesù ha detto, il pubblicano è tornato a casa giustificato, perché il presupposto con cui è andato a pregare era un presupposto giusto davanti a Dio. Dio ha guardato il suo cuore, Dio ha guardato le sue debolezze, Dio ha guardato le sue mancanze che lui ha riconosciuto. Ma a volte, quando andiamo a pregare, noi non vediamo le nostre mancanze, vediamo quelli degli altri. Noi non vediamo le nostre mancanze, vediamo quelli dei nostri mariti. Vediamo le mancanze dei nostri figli. Vediamo le mancanze dei nostri vicini, dei nostri colleghi. Noi non vediamo mai le nostre. Ma Dio dice, è questo uno schema che dovete rompere. Mettetevi per primis davanti a me. Vedete le vostre mancanze. Perché cambiando voi, gli altri possono essere cambiati. Ma non potete pretendere il cambiamento degli altri quando voi non siete cambiati. Perché alla fine chi cambia? È Dio che trasforma, non siamo noi. A volte pensiamo che pregando, cambia, lui lo farà. No. Lui dice, ma se io ti voglio restaurare la tua famiglia, devo prima restaurare te, affinché tu possa avere gli occhi diversi per vedere, affinché il tuo cuore possa essere diverso. Ma se noi non facciamo quello, alla fine continuiamo a pregare, ma noi non riceveremo quello che chiediamo,
perché lui dirà, sì, tu preghi, sì, tu digiuni, sì, ma tu lo stai facendo male. Quindi quando preghiamo male, quando chiediamo a Dio male, noi non riceveremo. Poi ci crea frustrazione, ci allontaniamo da Dio perché diciamo, da quando sto pregando non sto ricevendo niente. E dico questo, poi condivido un versetto perché qualche settimana fa c'è qualcuno con cui sto pregando a volte quando la persona ha bisogno. E mi ricordo quel giorno lì sono arrivata all'intercessione, ero proprio giù di morale, che tutti dicevano cosa c'è. Ho detto mamma mia non so come spiegare questa cosa a quella persona, cosa c'è. Perché dicevo no, abbiamo già pregato, quindi ho detto a quella persona abbiamo già pregato, ma tutto sta nelle mani di Dio, tu devi solo avere fede. Lui può decidere di guarirti oggi, come può decidere di guarirti fra 10, fra 20 anni, fra 30 anni. Non è che perché tu dici no, preghi per me, io prego, Dio dice ok, visto che la cristiana ha pregato, io ti guarisco. No, ho detto guarda, tu pensi che non ho problemi, anche ho problemi di salute, perché sto pregando da anni, Dio ancora non mi ha guarito. E ho detto ok Signore, io non mi concentro più sul mio problema di salute, ma prego per gli altri. Se un giorno tu mi vuoi guarire, lo farai. Se non lo vuoi fare, questo non cambierà la mia adorazione a te. E io consigliavo a quella persona, tu dovresti fare così. Abbiamo già pregato, ho dichiarato, ho proclamato la parola di Dio. Quindi devi solo lasciare tutto e confessare, io sono guarito, anche se tu non vedi la guarigione. E lascia Dio decidere. E la persona l'ha preso malissimo. Io ho detto, ma come faccio a spiegarti? Non puoi dire che sì. Ah sì, ma se Dio è Dio, è da tanto che preghiamo per questa cosa, mi dovrebbe guarire. Se è un padre, perché quindi ha cominciato un po' quegli schemi che a volte dobbiamo abbattere. E quando io dicevo, ma non vedi che devi abbattere quei ragionamenti che perché hai pregato lui ti deve guarire per forza? Non capiva. E è anche un po' da questo che è partita la mia predica, perché ho detto, ma Signore, come si fa a fare capire a volte alla gente che tutto dipende da te e non da noi? Facciamo la nostra parte e Dio fa la sua. La nostra parte si preghiamo, ma Lui è sovrano e decide. Non è che perché chiediamo deve fare per forza. E se noi non capiamo questo, continueremo a chiedere, continueremo a fare, ma nel modo sbagliato. E arrivato a un certo punto ci scoraggiamo e lasciamo perdere. E pensiamo che no, Dio non ci ama. Ma lui dice no, l'amore che ho per voi non dipende da una guarigione o da una liberazione. Perché quando leggiamo la Bibbia, cosa è successo? Tante persone che hanno ricevuto miracoli, non tutti hanno seguito Gesù. C'è chi è venuto, ha preso il miracolo e è andato via. Ha detto no, io volevo soltanto la mia guarigione. C'è chi ha avuto il miracolo e ha deciso di rimanere. Quindi la nostra preghiera e quello che vogliamo da Gesù non deve dipendere da cosa lui ci dà. E in Giacomo 4, dal verso 3, cosa dice? Voi domandate e non ricevete, perché domandate male per spendere nei vostri piaceri. Per spendere nei vostri piaceri. E la domanda che mi sono fatta è questa. Ogni volta che chiediamo qualcosa a Dio, è per che cosa? Quando gli chiediamo delle cose, è per che cosa? Perché li vogliamo avere? Perché vogliamo che lui possa manifestare la sua gloria? Perché vogliamo riconoscere che è lui che ha l'ultima parola o perché vogliamo soltanto avere? Quando noi non riceviamo quello che vogliamo noi, a volte è perché preghiamo non come Dio vuole. Dio ci chiede di pregare in un certo modo. Lui non esiste per darci quello che vogliamo. Lui esiste per adempiere il suo piano. Noi esistiamo per adempiere il piano di Dio. E quel piano lo dobbiamo adempiere
nel bene o nel male, che siamo malati oppure no, che abbiamo problematiche in famiglia oppure no, noi esistiamo per adempiere il piano di Dio. Può capitare che siamo malati, possiamo avere difficoltà, vogliamo la soluzione sì, ma quella soluzione a volte che vogliamo può non essere la volontà di Dio. A volte ci sono delle situazioni che esistono perché lì Dio vuole lavorare il nostro carattere per renderci più sensibili alla sua volontà. Un tempo a scuola dei bambini c'erano bambini che avevano delle difficoltà e io ogni volta che andavo li guardavo e vedevo a volte la fatica e ho detto ma Signore cos'è? E io dicevo ma perché? Perché io vedo quelle cose. Oppure là dove fanno attività sportiva, c'è a volte il martedì tu arrivi e tu vedi tutti quei bambini che sono autistici che vengono lì a fare attività sportiva. Di solito io non li becco mai, ma un giorno sono arrivata lì e il giorno in cui fanno attività sportiva era cambiato. Quindi hanno dovuto venire lo stesso giorno degli altri bambini. E ho visto tutti quei bambini lì. Mi sono sentita malissima. Ho detto, ma Signore, perché tu stai permettendo questo? Ho detto, perché io voglio che tu preghi per loro. Vedevo genitori in sofferenza perché non sapevano come fare fermare un figlio che correva ovunque. Ma ho capito che aveva permesso questo per dire, ringrazia di avere i bambini che sono in salute. A volte tu vedi sì, corrono, fanno, non ubbidiscono, ma almeno sono in salute. E quei genitori cosa devono dire dei loro bambini che sono malati? E lì ho cambiato la mia preghiera per i miei figli. Non dico più, oh Signore, falli essere obbedienti, no. Io ti ringrazio, Padre, perché i miei figli sono in salute. Io ti ringrazio perché tu ti prendi cura di loro. Io ti ringrazio perché io li vedo crescere. Io li vedo crescere. E questo deve essere le nostre preghiere. Non come piace a noi, ma come piace a Dio, per il suo piano. E questo lui ci ha anche imparato quando ci ha imparato a pregare in Matteo 6. Lui ci ha imparato a pregare dicendo, riconoscete che sono santo, riconoscete che io voglio fare vedere il mio regno sulla terra come nei cieli. Riconoscete che io vi posso dare il pane quotidiano, quello che vi basta. Non vuol dire che noi non possiamo mettere alla prova Dio, lo possiamo mettere alla prova. Ma quando lui accetterà quella prova che sottomettiamo davanti a lui, sarà sempre per un proposito più grande, per la gloria del suo nome. Non sarà per il nostro egoismo personale, sarà per qualcosa di più grande. Perdonate come io vi perdono. Tutto quello che Dio ci ha comandato è quello che dobbiamo fare, ma in accordo alla sua volontà. E questo è il terzo punto. La volontà di Dio. E la domanda che voglio farvi è questo. Voi accettate la volontà di Dio o fate la vostra volontà? Accettate la volontà di Dio o fate la vostra volontà? La volontà di Dio vi posso assicurare che è difficile. Ma lui quello che ci chiede è questo. Io vi ho dato il libero arbitro. Vi ho detto di governare la terra, di sottomettere tutto, ma anche se noi sappiamo di avere il libero arbitro, lui vuole che tutto quello che abbiamo possiamo sottomettere a lui, perché è lui che deve avere l'ultima parola. Ma tante volte facciamo fatica ad accettare la sua volontà, perché diciamo no, Dio mi ha dato il libero arbitro, quindi devo fare quello che voglio. E quando vediamo che la nostra volontà è diversa dalla sua, ci chiudiamo. Ma lui il suo desiderio è questo, che possiamo fare la sua volontà e accettare la sua volontà anche quando è diversa dalla nostra. E vi posso assicurare che non è facile.
E vediamo nella Bibbia che tante personaggi però hanno accettato la volontà di Dio. Tante persone, anche se era difficile. A un certo momento anche Gesù stesso ha voluto rifiutare la volontà di Dio. Cosa ha detto? Signore, se è possibile, allontana da me questo calice. Ma dopo ha detto no, se io sono venuto sulla terra a fare la volontà di Dio, non posso chiedere questo. E lui ha continuato dicendo, ma non la mia volontà, ma la tua. E questo deve essere il nostro desiderio. Signore, io vorrei fare questo, ma se non è in accordo con la tua volontà, fammi vedere, fammi capire. Gedeone ha avuto difficoltà a seguire la volontà di Dio e per seguirla ha dovuto chiedere diverse volte, Signore, se sei veramente tu che mi chiami, voglio questo. Se sei tu che mi chiami, fammi vedere questo. E tutte le volte Dio l'ha fatto vedere perché sì, sono io che ti chiamo. Anche Paolo ha fatto fatica ad accettare. A un certo punto il Signore ha detto no, questo qui devo trovare un modo per fermarlo. E Paolo ha incontrato Gesù sulla strada di Damasco. Giona ha voluto rifiutare la volontà di Dio, ma a un certo punto ha dovuto arrendersi perché sapeva che non era facile. Ma la verità è questo, è che Dio vuole che facciamo la sua volontà, perché Lui conosce già dal principio le cose. Lui sa perché Lui ci chiede delle cose, Lui sa perché Lui vuole che la sua volontà sia in un certo modo, ma dobbiamo soltanto riconoscerla e imparare a dipendere da Lui. Qualcuno direbbe, quindi non devo avere i miei progetti, non devo fare niente. No, tu hai dei progetti, sottomettili a Dio. Dio, ho questi progetti. Dimmi te. Un po' come facciamo con i nostri bambini. Gli diciamo, no, è casa tua, ma ogni tanto veniamo comunque a controllare che loro non stanno facendo di testa loro. Perché sappiamo che se li lasciamo fare di testa loro, combineranno solo casini. Diciamo, sì, tu hai il diritto di mangiare le caramelle, ma sappiamo che se li lasciamo mangiare le caramelle come vogliono, li creano problemi di salute. E quindi ogni tanto veniamo a controllare. E così Dio fa. Ci sono delle cose che Lui permette che quando sottomettiamo, se non è in contrapposizione con i suoi pensieri, Lui ci lascia fare. E quello che vedi che no, se tu fai questa cosa, tu stai cambiando la mia volontà, Lui ci dice no, non fare. E per questo a volte Lui ha quella volontà permissiva nelle nostre vite, ma in fondo non è quello che Lui vuole. E c'è questa storia in Isaia che mi ha molto toccato e che mi parla sempre molto, è la storia del re Ezechias. In Isaia 38, cosa era successo? È lungo, Filomeno non te l'ho dato, scusami. In Isaia 38, dal verso 1 all'8, cosa era successo? Sappiamo che il re Ezechias ha servito Dio nell'integrità, ha servito con amore, ha fatto tutte le cose giuste davanti a Dio. Temeva Dio e era sempre lì fedele. E Dio aveva investito il suo cuore. A un certo momento, lui si ammala e Dio manda il profeta Isaia a dire, digli di preparare la sua casa, di lasciare il suo testamento perché lui morirà. Isaia non ha accettato. È vero, Isaia non ha accettato, non ha voluto andare. Ha pianto davanti a Dio dicendo, Dio, ma tu sai che ti ho servito con integrità, con fedeltà. Io ti ho sempre temuto, ho fatto tutto quello che è giusto ai tuoi occhi. E perché quella parola è la parola di Dio che dice no, lui prolunga i giorni di chi lo serve con integrità e fedeltà. Dio ha rispettato la sua parola, perché sappiamo che Dio rispetta la sua parola, ha messo la sua parola al di sopra di lui e su quello lì lui non ci gioca. Ha detto ok, il mio desiderio è che tu te ne andassi, ma visto che non vuoi, ti do 15 altri anni. Ma sappiamo poi tutto quello che è successo. 3 anni dopo che Dio ha prolungato i suoi giorni, ha avuto un figlio, Manasse.
Ma il fatto che Manassè è nato, Manassè è venuto a fare peggio di tutti gli altri re. Peggio. Quindi, volte che Dio aveva visto che se lui rimaneva in vita, tutta l'opera sua sarebbe andata persa. Ma il fatto che non ha accettato la volontà di Dio è quello che è successo. Poi nel corso di quei 15 anni, non soltanto è nato Manassè, ma il suo cuore ha cominciato a inorgoglirsi. Ha fatto vedere tutti i tesori che aveva. E anche quando è arrivata una sentenza per dire i vostri figli succederà questo, cosa ha detto? Questa è una parola buona, che Dio faccia quello che vuole. Ma poteva anche intercedere per dire, Signore, io non voglio che per tutti gli anni in cui ti ho servito, non permettere che i nostri figli possano andare in cattività. Ma quella volta non ha più pregato così. Ha detto, ok Signore, fai quello che hai detto. La parola che ha rilasciato il Signore è buona. E tante volte facciamo così. Tante volte siamo un po' come il re Ezechia, che il Signore ci dice una cosa, ma vogliamo fare la nostra. E perché lui è fedele alla sua parola, lui ci lascia fare. Ma nel proposito iniziale non era così. E uno schema che dobbiamo quindi rompere è quello di riuscire a lasciare tutto sotto la mano di Dio. Lasciare che sia proprio la sua volontà a guidare e condurre la nostra vita. Non è facile, ma lo possiamo fare. Ultimo punto è riconoscere la sovranità di Dio. Perché la Bibbia dice che Dio vede e sa e controlla ogni cosa, nei cieli, sulla terra, e niente succede senza che Lui l'abbia permesso. Niente. Tante volte noi non capiamo le cose, non capiamo cosa succede a casa nostra, non capiamo perché le cose succedono nel mondo, non capiamo e ci mettiamo le perché Signore stai permettendo, perché stai lasciando, perché. Ma la Bibbia dice che Lui è sovrano e a volte facciamo fatica a riconoscere quella sovranità di Dio. Vogliamo prendere il suo posto, fare le cose a modo nostro, perché pensiamo che no, lo dobbiamo aiutare. No, visto che tu non stai facendo, ti aiuto io, vieni, ti aiuto io. Facciamo così, sì o no? Facciamo così? Ma Dio non ha bisogno di essere aiutato. La Bibbia dice Lui è sovrano, è il Signore della creazione. Lui non ci spiegherà tutto. Lui non ci spiegherà il perché. Ci sono anche dei momenti in cui noi lo invocheremo, Lui non risponderà. Perché sa che quello che lo stiamo chiedendo non abbiamo bisogno di capire. Non abbiamo bisogno di capire. Lui dice, io rivelo le mie cose a chi voglio e io vi nascondo le cose che non voglio che voi sappiate. E potremmo stare lì, digiunare, pregare, intercedere. Se certe cose lui non ci vuole rivelare, non ce lo rivelerà. Perché sa che abbiamo soltanto bisogno di riconoscere che è sovrano. A volte lo vogliamo capire, ma noi non possiamo capirlo. Ma dobbiamo soltanto adorarlo. È quello che lui ci chiede. Ma perché è difficile riconoscere la sua sovranità? Perché siamo troppo vivi. Pensiamo che no, siamo migliori anche di lui. No, Signore, visto che tu non vuoi fare, faccio io. Noi non possiamo. Non possiamo. Cosa dice Isaia 55, verso 8 a 9? Infatti, i miei pensieri non sono i vostri pensieri, né le vostre vie sono le mie vie. Come i cieli sono alti al di sopra della terra, così sono le mie vie più alte delle vostre vie e i miei pensieri più alti dei vostri pensieri. I miei pensieri non sono i vostri pensieri, né le vostre vie sono le mie vie. E questo l'abbiamo capito, per questo la sola cosa che possiamo fare per allineare i nostri pensieri alla sovranità di Dio è di dire, Signore, questi sono i miei pensieri.
se sono diversi dai tuoi, fammi capire. Invece di cercare a forzare Dio ad allinearsi ai nostri pensieri. Perché nessuno di noi può creare il cielo, nessuno di noi può fare tutto quello che ha fatto. Anche se nel mondo i scienziati tutti cercano di copiare, di rifare le cose, nessuno è in grado di compiere l'opera che Dio ha compiuto. Nessuno. E in Romani 11, da verso 33 al verso 35, lui dice: «Oh, profondità della ricchezza, della sapienza e della scienza di Dio! Quanto incrustabili sono i suoi giudizi e ininvestigabili le sue vie. Infatti, chi ha conosciuto il pensiero del Signore? O chi è stato suo consigliere? O chi gli ha dato qualcosa per primo, sì da ricevere il contraccambio? Perché da Lui e per mezzo di Lui sono tutte le cose. A Lui sia la gloria in eterno. A Lui sia la gloria in eterno. Nessuno può consigliare Dio. Nessuno può riuscire a investigare le sue vie. Nessuno può riuscire a scrutare e capire i suoi giudizi. Nessuno. Per questo ci renderemo conto. A volte uno dice: ah, ma io sto servendo Dio, ma da quando lo servo tutto va male nella mia vita. Invece c'è quello lì che non le serve ma è benedetto. Lui dice che lui fa piovere sui giusti e sui cattivi. Perché? Perché è misericordia e grazia. Se vogliamo cominciare a capire: Signore, perché questo? Signore, perché quello? Signore, perché? Noi non capiremo. Nessuno può capire i suoi giudizi. Nessuno può capire il suo pensiero. Ma dobbiamo soltanto riconoscere: Dio, tu sei sovrano. E per questo io scelgo di adorarti nel bene o nel male. Io scelgo di renderti grazia nel bene e nel male. Io scelgo di credere che tu sei Dio in eterno e renderti tutto l'onore e la gloria che è tua. Quello che dobbiamo fare per rompere quegli schemi che ci impediscono di vivere pienamente Dio è quello: lodarlo, adorarlo, rendere grazia. A volte è facile rendere grazia quando tutto va bene, ma quando va male è difficile. Ma questo è il suo desiderio: rendere grazia in ogni tempo, perché questa è la sua volontà. Noi non possiamo capirlo, ma possiamo credere. Possiamo decidere di lasciare che Lui possa avere quel posto nelle nostre vite, accettare la sua volontà e chiedergli: aiutami a allineare i miei piani ai tuoi, allineare la mia volontà ai tuoi. Aiutami a essere dipendente dallo Spirito Santo, ad avere come fondamenta della mia vita te e non i miei pensieri, te e non la mia forza umana. Aiutami, aiutami. E per questo dobbiamo vedere cosa c'è nelle nostre vite che ci impedisce, vedere cosa c'è nelle nostre menti che ci impediscono di avere il pensiero rinnovato, cercare di capire cosa c'è che ti impedisce di vivere completamente la sua sovranità. E il bello è questo: Dio è così sovrano, così buono, che Lui non ci forza a seguirlo. A volte pensiamo che Lui ci sta forzando, no, ma Lui ci lascia liberi. Lui ci ha dato il libero arbitrio. Io non vi forzo a seguirmi, non vi forzo a seguire Gesù. Lui è venuto, ha già compiuto tutto. Ma comunque, perché io sono il vostro Padre, io vi lascio la scelta di seguirmi o no, di seguire Gesù o no. Lui non ti forza. E questo è amore. Questo è la sovranità di Dio. La sovranità di Dio. E c'è quel verso in Giovanni, quando l'ho letto ho detto: oh Signore, perché a volte, come dire, pensiamo che perché parliamo di qualcuno a Dio, lui deve, no.
E tante persone a volte non vengono a Dio perché quando ci fermiamo a volte anche per l'evangelizzazione, appena tu vuoi parlare di Dio a qualcuno, no, dopo tu mi vorrai fare venire nella tua chiesa. Ma non è di questo che si tratta. Oppure pensano che no, nel parlare di Gesù lui sta obbligando a cambiare chiesa. No. La verità è che Gesù vuole avere un posto nelle nostre vite. Per questo lui dice: io sto alla porta e busso. Se mi lasciate entrare, io entrerò. Se non lo lasciamo entrare nelle nostre vite, lui non entra. Lui rimane dove lo abbiamo lasciato. Lui non ci obbliga. Malgrado tutti i miracoli che Gesù faceva, dava da mangiare, hanno visto tanti miracoli. Ma a un certo punto, quando lui ha cominciato a parlare che la gente doveva mangiare il suo corpo e il suo sangue per avere la vita, e lui diceva: se non mangiate di questo, voi morirete. Hanno cominciato a dire: no, questa parola è troppo dura per noi. E tanti l'hanno lasciato. Perché hanno visto: no, lui ci sta chiedendo un impegno più grande. Lui ci sta chiedendo di dargli la nostra vita, ma noi non vogliamo. Ci vogliamo accontentare delle sue benedizioni, ci vogliamo accontentare del pane che tu ci dai, dei miracoli che tu ci dai, ci vogliamo accontentare della guarigione, ci vogliamo accontentare di quello. La donna cananea, quando è andata, non cananea, non mi ricordo, quando è andata a pregare per sua figlia, cosa ha detto? Io mi voglio accontentare delle briciole che cadono da terra. Lei ha preso le briciole, sua figlia ha ricevuto guarigione e liberazione e lei è andata. Gesù non ha detto: no, perché tu hai preso quelle briciole mi devi seguire. No, lei voleva soltanto vedere sua figlia guarita. Ha ricevuto e è andata. Gesù non l'ha forzato. Quando era con i discepoli, tutti quelli che ne l'hanno seguito, quando hanno detto: no, la tua parola è dura, chi può sopportare una parola così dura? Loro sono andati. Li ha lasciati andare via. Non ha detto: no, per tutto il tempo che avete fatto davanti a me dovete rimanere. Si è girato verso gli altri discepoli e hanno detto: anche voi non andate. E cosa hanno detto? Da chi andremo? Tu hai le parole della vita. E è questo che voglio dire stamattina. Gesù ha le parole della vita. Dio è vita, è sovrano. E come dicevo prima, ci sono tutti quegli schemi che ci impediscono di vivere veramente quello che Lui vuole, di stare veramente alla sua presenza. E non so se ci alziamo in piedi. Io voglio che ognuno possa proprio mettere il suo cuore davanti a Dio e dire: Padre, tu mi conosci, tu vedi al di là di quello che vedo, tu conosci meglio di me il mio cuore, tu conosci meglio di me i miei pensieri. Fammi vedere quali sono quegli schemi che hanno creato dentro di me delle fortezze. Fammi vedere, fammi capire se sto facendo fatica a lasciare che la tua volontà si possa manifestare nella mia vita. Fammi vedere se voglio prendere il tuo posto, perché oggi quello che voglio è sottomettermi ancora completamente a te. Voglio che tu possa purificare i miei occhi affinché io possa vedere. Voglio che tu possa purificare i miei occhi affinché io possa vedere il mio prossimo diversamente. Voglio che tu possa bussare ancora alla porta del mio cuore, perché oggi ho capito che io ti devo lasciare entrare completamente nella mia vita. Non so in quale di queste condizioni tu ti trovi, ma io so una cosa, è che Dio vuole parlare al tuo cuore stamattina. Quindi se tu ti senti di venire davanti, mettere il tuo cuore davanti a Dio,
così poi pregheremo. Ma che veramente possa essere qualcosa che parte dal cuore. Per dire, Padre, tante volte ho fatto di testa mia, tante volte ho resistito, tante volte ho cercato di prendere il controllo laddove tu mi chiedevi di mollare. Tante volte ho cercato di importi la mia volontà perché sapevo che ne avevo diritto. Tante volte ho cercato di ragionare perché dicevo sì, deve essere così. Ma oggi voglio che quei ragionamenti cadano. Voglio che gli schemi che ho nella mia vita possano cadere. Se tu vuoi una preghiera stamattina, avvicinati e pregheremo per te.